E' finita 2-2 tra la Sangataldese e il Licata al Valentino Mazzola. Gara vivace tra due squadre che in campo hanno cercato in vano di superarsi senza riuscirci. Vantaggio il Licatese con gol dell'ex Tommaso Bonanno ma la Sangataldese è in grado di rimettere in varità le sorti del match grazie al gol di Cappello. La squadra di Pidatella chiuso il primo tempo in parità inizio di presa ha messo la freccia segnando la rete del 2-1 con l'ottimo tutino. Il Licata tuttavia ha dimostrato carattere e personalità. Riuscendo poco prima della mezz'ora della ripresa a pareggiare ancora con Bonanno autore di una doppietta. Per la Sangataldese un bundo e qualche rammarico.